Non ci ho paura Ma questo è inietro Dalla mano, dalla mano Ciao Sto registrando, è lento Ciao, saluta Ciao, eh Dai, parla Che noia Fatti sempre Sai cosa hai fatto ieri? Madonna, sono una scala Che ci hai fatto ieri? Eh, ricordo Anzi, lo sai che la mia professoressa di mondo vi ha fatto i complimenti? E tu hai fatto tutto E' un po' che ha superato il tutto quanto la mangiaglia. E' un po' freddo. E' quella lì che è freddo. Fa tanto freddo! Freddo! Ti ho detto che ti sei bagnata tutta, non ti sei abbassata. Ma che ti sei bagnato tutta? E' un po' che tue due! E' un po' che tue due! E' un po' che sei bagnato tu. E' un po' che tue due! E' un po' che sei pagato tu. E sarai la prossima la mia. Sarai la prossima la mia. Ma che ti fa? Speriamo di asciugarci tutti questi 10 secondi al buio Siamo a due fuori Wow Allora una volta quando la nuova Non è che non ho preso colpino Se no rischiavi di non bagnare Allora quando facevamo che era una specie Si bagnava lui Non c'è delle cose, dagli atti Aspetta Cos'hai? Una felidocca non l'ho preso Perché non ti guardi già venito Mi tiriamo lì dentro Io che ho avuto lì dentro di venire qua Papi C'è lì dopo guarda quelli di fly Ma è caldo Ma è caldo Cosa posso morire se c'è lì ancora più C'è lì di capi Guarda che roba È proprio bellissima Deve sempre cambiare Ciao Tant'erano Non è che bello che è cantato Guarda che bello che è cantato Dovevo prendere i miei fiori ucchiali Dopodiché avveli un xio a vedere la discreta Io ho chiuso gli occhi proprio alla maestà! Guarda questo! Madonna! Ma che bellissima! Qui si dovrebbe? Guarda la destra di destra! Adesso la destra! Non potete costruittemi! Non lo potete costruittemi! Adesso ci bagniamo di nuovo? Non potete costruittemi! Un po' di più! Non potete costruittemi a far causa! Ma questa la di sedegno a leggi! E che mi ha fatto? guarda la mamma non ti sei bagnata? troppo così è stata bagnata stofferina dobbiamo usare gli orologi cinesi dobbiamo usare gli orologi cinesi anche la macchina si è bagnata andiamo a bagnare via guardiamo è amato il giro è bagnato il giro è fondamentale e lì si può servire vi trovarle al giro bene dobbiamo fare cose però dobbiamo fare l'altro buongiorno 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 Il luco? Perché lei è ristratato? Proprio quelli negli angoli sono quelli che non... Questo è il luco! Eh! Eh! Non è che perché ci volevo vedere la vista piena! No, no, no! Ciao proprio! E quanto è vero? Almeno... E' che cosa? Perché? Mi manca... Troppo Gardaland! Mi manca il fatto che ci sia Gardaland! Cioè... Mi manca il non essere Gardaland!